Che se ne fa il barone della Tonnara del Fusello? C'ha case, mulini, masserie, terre a non finire. Di Tonnara ne ha pure un'altra in Sardegna e perfino in Spagna ne ha non so quante. Ne aveva. Ma perché non ce l'ha più? Ha questa villa mia. Ah, lo senti il mare? Dal mio letto nelle nozze come questa senti delfini in amore che fanno i matti. Leati loro. Sentite signora, io... Chiamami Circe. Circe? Ma è un nome, Circe? Pare. Mi chiamano tutti così. A me piace. Quell'amministratore che c'era prima, quel tale che mi ha fatto scrivere il compromesso, dice che il barone tutto quello che voi volete fa, è vero? Ma dicono tutti così. E se è così, perché non mi aiutate? Per lui la Tonnara non è niente, anzi, ci perde un tanto ogni anno. Mentre invece per me, per me è tutta la vita. Possibile. Tutta la vita. Sull'anima mia. E perché voi non sapete tutto quello che ho patito, fin da bambino. Che tutti mi disprezzavano e mi scacciavano e non c'era un cane che mi difendesse, perché... perché non ho avuto la sorte di conoscere mio padre e mia madre. Anche tu.